Ciao ragazzi, qui è Esiaxi, benvenuti nel 26esimo episodio della carriera nella modalità My Team di F1 Manager 2024 alla guida della Lamborghini. Nell'episodio precedente avevamo preparato tutto per l'inizio della stagione e l'esordio in Bahrain ci aveva regalato qualche bel duello, ma anche diversi problemi. Alla fine, ancora una volta, abbiamo chiuso nelle ultime posizioni. Oggi però inizia il nuovo format e speriamo che porti anche un cambio di rotta per la nostra scuderia. Il tempo inizia a stringere e serve una reazione. Il primo weekend che ci attende è quello di Jeddah, in Arabia Saudita, e abbiamo solo 4 giorni a disposizione nel nostro quartiere generale prima di doverci spostare sul circuito, pochi ma sufficienti per impostare i nuovi progetti, perché con l'inizio del nuovo periodo ATR possiamo finalmente sfruttare le nuove ore Mao e di Galleria del Vento per migliorare la nostra monoposto. Il primo progetto che abbiamo messo in cantiere riguarda le pance laterali, un aggiornamento importante non solo per la sterzata ma anche per la velocità massima e il raffreddamento del motore. L'approccio è abbastanza bilanciato, con una lieve preferenza verso la velocità di punta, che infatti dovrebbe migliorare di circa 0,13 km/h. Il secondo progetto invece riguarda il telaio. Guardando i dati ho notato che la nostra vettura pesa sensibilmente più delle altre, così abbiamo deciso di alleggerirla di 3 kg, ottimizzando gli slider per ottenere un ottimo guadagno in tutte le curve e come bonus anche un miglioramento di quasi l'1% nell'efficacia del DRS. Ci restavano ancora un po' di ore da investire in un terzo progetto, ma al momento le risorse economiche sono limitate, quindi per ora ci fermiamo qui ed è quindi tempo di pensare alla pista. Durante il weekend non è prevista pioggia, cosa piuttosto ovvia considerando la location, ma sappiamo che Jeddah è un circuito cittadino velocissimo, con curve cieche e margini d'errore praticamente inesistenti. Serve una macchina stabile nei cambi di direzione, con tanto carico aerodinamico, ma anche poca resistenza all'avanzamento, perché si corre quasi sempre a tavoletta. È un equilibrio delicato tra grip e velocità, e proprio per questo motivo qui le safety car non mancano mai, anche in condizioni perfettamente asciutte. Siamo a Jeddah e la tensione è alle stelle, in vista del Gran Premio dell'Arabia Saudita. Il circuito di Jeddah corre lungo le strade che costeggiano il Mar Rosso ed è uno dei tracciati più veloci in assoluto. Le auto sfrecciano a millimetri dai muri e questo impone una concentrazione assoluta. Ok, forza, comincia la festa! La prima beffa di giornata arriva già in qualifica. Giovinazzi è apparso in difficoltà fin dall'inizio del weekend e purtroppo non riesce a fare meglio della penultima posizione. Berman invece si difende decisamente meglio, ma non abbastanza. Chiude a soli 80 millesimi dall'accesso in Q2, senza riuscire però ad acciuffarlo. In Q3 invece è Oscar Piastri a conquistare la pole position, seguito da Alonso ed Hamilton, mentre il compagno di squadra dell'australiano chiude solo settimo e in evidente difficoltà. Ma ora concentriamoci su ciò che è successo in gara. Qui sul circuito cittadino di Jeddah i piloti non vedono l'ora di partire, pronti per 50 giri di pura velocità. O meglio, su ciò che non è successo, una gara di una noia che non potete immaginare. A parte un sorpasso di Joe su Berman, davvero poca roba. Nemmeno la safety car, entrata in pista per l'incidente solitario di Leclerc, è riuscita a dare un po' di pepe alla corsa. Vi lascio per un attimo al podio e poi ci sentiamo subito dopo. Yuki Tsunoda torna in pista dopo gli eventi della sua ultima gara. Un 14° posto, 0 punti e molto lavoro da fare, direi. L'australiano Oscar Piastri si prepara a salire sul podio. La prima vittoria dell'anno. Per la squadra è il momento di festeggiare. A questo punto un grosso grazie per essere stati con noi in questo weekend a Jeddah. Per la prossima tappa la Formula 1 arriva in capo al mondo. Lo spettacolo sbarca in Australia, sulle rive del lago di Albert Park. Piastri è partito dalla prima posizione e l'ha mantenuta fino alla bandiera a scacchi. Davanti, i pochi che hanno guadagnato posizioni l'hanno fatto per strategia e fortuna, non certo per sorpassi. Anche nelle retrovie, nonostante un paio di duelli, la sostanza non è cambiata. Alla fine, noi chiudiamo in 16ª e 20ª posizione, e se Leclerc non si fosse ritirato, i nostri piloti avrebbero terminato esattamente dove erano partiti. Con questa vittoria, Piastri si prende la vetta del campionato piloti, seguito a ruota da Alonso, distante appena 5 punti. E guardando la top 10, nessun pilota Mercedes. Forse davvero l'auto è nata male. Nei costruttori, infatti, la Mercedes è l'ultima tra le squadre che hanno raccolto punti, dopo averne guadagnato malapena uno proprio grazie a questo weekend. Archiviata la gara di Jeddah, torniamo al quartier generale con una buona notizia. Berman ha portato la sua valutazione prestazionale a 78, segnale che gli allenamenti settati nell'episodio precedente stanno funzionando anche per lui. Un piccolo progresso che ci dà fiducia. Le buone posizioni ottenute dai nostri piloti ci hanno anche garantito un discreto bottino in dollari, abbastanza da permetterci di avviare un nuovo progetto di sviluppo. Stavolta tocca al fondo vettura, ovvero il sottoscocca.
Suzuka, una delle aree chiave per la stabilità in curva. Anche in questo caso la nostra attenzione si è concentrata sul migliorare il comportamento in sterzata, con un occhio anche alla velocità massima. Qualcosa l'abbiamo dovuta sacrificare, in questo caso la tolleranza all'aria sporca, ma è un compromesso necessario se vogliamo recuperare terreno. Gli 11 giorni che ci separavano dal weekend australiano sono volati ed eccoci ad Albert Park, un tracciato cittadino che però si maschera da permanente, veloce, scorrevole, ma denso di insidie. Serve una vettura stabile nei cambi di direzione, con un buon carico aerodinamico per reggere nelle curve veloci, ma anche efficiente nei rettilini per non perdere troppi decimi, e con così tante zone di DRS può andare in entrambi i sensi, o ci dà una mano oppure già affonda. È bello tornare agli antipodi per il Gran Premio d'Australia. Nel calendario non mancano certo circuiti cittadini, ma questa pista in riva al lago è unica nel suo genere. Sezioni veloci serpeggiano nel cuore di Albert Park, a pochissimi passi dalla spiaggia di St. Kilda. Restate con noi, il weekend sta per prendere il via. Le qualifiche purtroppo non ci sorridono. Giovinazzi fatica di nuovo e chiude in 21esima posizione. Berman fa leggermente meglio, ma non riesce a ripetere il passo mostrato a Jeddah, rimanendo comunque lontano dai 16. In Q3 i 3 top team si mettono in fila. La Red Bull si prende l'intera prima fila con Verstappen in pole, seguito dal compagno. Dietro di loro le 2 Ferrari e poi le McLaren, apparse un po' in difficoltà in questo weekend. Insomma, lo scenario è pronto. Vediamo cosa ci riserva la gara. I tifosi stanno tutti scalpitando. Le aspettative per questi 58 giri di gara sono veramente alle stelle. La partenza ci regala subito un colpo di scena. Leclerc va lungo la terza curva e si ritrova costretto a far spirare l'intero gruppo, finendo addirittura dietro di noi. La nostra corsa invece si anima subito con un bel pacchetto di mischia. 6 auto in lotta nella stessa manciata di secondi. Berman parte bene e alla prima occasione supera anche una Sauber, infilandosi tra essa e la Williams, e gli fa da tappo in staccata. E nel giro successivo infila anche la stessa Williams con una staccata profonda e precisa all'interno. Giovinazzi invece viene coinvolto in un duello più ruvido con Lawson, che nella stessa curva non lascia spazio e lo costringe in ghiaia. Antonio è costretto a rallentare e perde 2 posizioni prima di riuscire a rientrare. Intanto Berman perde le 2 posizioni guadagnate poco prima, finisce fuori zona DRS e si ritrova a dover combattere di nuovo nel gruppo di fondo, riuscendo però a difendersi con determinazione. Abbiamo provato a cambiare le carte in tavola con un undercut, ma proprio nel momento decisivo Berman, nel tentativo di spingere al massimo, blocca le gomme e finisce nell'erba. Una manciata di secondi persi che però valgono l'intera gara. Un vero peccato. Alla fine dei 58 giri a trionfare Max Verstappen, finalmente protagonista di una gara pulita e dominata, come nei suoi giorni migliori. Sul podio con lui ci sono Alonso, con l'altra Red Bull, e Piastri, che riesce a portare la McLaren al terzo posto davanti al pubblico di casa. Straordinario anche Tsunoda, che con la Kick Sauber chiude settimo, una prestazione da incorniciare. Noi invece torniamo a casa con un doppio zero nelle ultime 2 posizioni. È stato un peccato dover affrontare così tanti duelli al limite, e l'errore di Berman ha compromesso quel poco che avevamo costruito, ma anche questo fa parte delle corse. Piastri riesce comunque a mantenere la leadership del mondiale piloti, anche se il vantaggio si riduce a soli 2 punti. Verstappen invece con questa vittoria si è rifatto sotto ed è ora minaccioso. In classifica costruttori la Red Bull comincia a scavare un discreto margine sulla McLaren, mentre dietro gli inglesi il gruppo agli inseguitori è già parecchio attardato. Abbiamo adesso altri 11 giorni prima del prossimo appuntamento, Suzuka, un tracciato che sulla carta non si adatta per niente a una vettura in difficoltà come la nostra. Toccherà portare qualche aggiornamento se vogliamo evitare un altro weekend da dimenticare. E in vista di Suzuka almeno una buona notizia: il progetto sulle pance laterali è stato completato e con lui anche quello del telaio. 2 aggiornamenti importanti subito pronti per la produzione, ma quando finalmente sembrava filare tutto liscio, la sfortuna torna a bussare alla porta. Un incendio improvviso divampa in fabbrica. Le cause restano sconosciute, ma saranno oggetto di indagine. Non possiamo permetterci altri imprevisti del genere. Di fatto, però, siamo costretti a rinviare tutto di 9 giorni. Peccato che ne manchino solo 5 al prossimo Gran Premio. Tanto vale concentrarsi sul tracciato che ci attende. Suzuka, uno dei circuiti più affascinanti e tecnici del calendario, con il suo iconico disegno a forma di 8. Qui si intrecciano curve ad alta velocità, cambi di direzione secchi e sezioni complesse come le famose S del primo settore. Per andare forte servono bilanciamento, stabilità all'anteriore e tanta aderenza in appoggio. Insomma, il peggior posto possibile per un monoposto instabile. Dopo quanto visto da Albert Park, c'è poco da essere ottimisti. Konnichiwa dal circuito giapponese di Suzuka. Patria della Honda, Suzuka è un circuito d'altri tempi, con rettilinei veloci ma anche chicane molto strette. La 130R conduce al celebre cavalcavia, poi la pista si riavvolge, dando vita a una sfida estremamente interessante per i nostri piloti. Che il weekend abbia inizio!
Le prove libere si aprono con il botto, letteralmente. Perez e una Ferrari danno vita a un duello fuori luogo e il pilota della Williams finisce a muro. Noi fortunatamente restiamo fuori dai guai e ci concentriamo sugli assetti, cercando di aumentare la fiducia dei nostri piloti e limitare i danni. Ora andiamo a vedere il nostro miglior giro in qualifica. C'è tensione in pista mentre entriamo nella prima fase di qualifiche. Suzuka è un circuito celebre per il meteo imprevedibile e la difficoltà a seguire da vicino le altre auto. La strategia può fare la differenza perché è fondamentale evitare il traffico e l'aria sporca. Ci siamo, gente! Stiamo per cominciare! Ma mentre ci lanciavamo per l'ultimo tentativo abbiamo assistito a un altro duello inutile con Hülkenberg che viene centrato in pieno da una Haas. Ovviamente entrambi hanno finito qui le loro qualifiche, mentre noi ci spostiamo in auto con Giovinazzi, pronti per l'ultimo tentativo di centrare il Q2. Il primo settore Giovinazzi però non è abbastanza veloce, resta in linea con il suo precedente tentativo, mentre Behrman si migliora di un paio di decimi. Nel secondo settore Antonio reagisce, ma anche Oliver alza il ritmo e chiude con altri 2 decimi guadagnati. Terzo settore da dimenticare per Giovinazzi, che ferma il cronometro sul 19.6, mentre Behrman chiude in 19.2, abbastanza per piazzarsi in una solida 12ª posizione, almeno per il momento, perché la pista continua a migliorare rapidamente e come spesso accade il destino si mette di traverso. Behrman viene eliminato per un solo decimo e domani partirà 17esimo. Nel Q3 è Alonso a sorprendere tutti, strappando la pole a Piastri per appena 40 millesimi. Leclerc e Norris restano spettatori del duello, mentre Verstappen, stranamente, fatica e si ritrova solo sesto, distante 3-4 decimi dal compagno. Ci siamo quasi! L'inconfondibile circuito A8 del Giappone è pronto a travolgerci con 53 giri di emozione. Alla vigilia della gara decidiamo di differenziare le strategie. Giovinazzi, che parte più indietro, scatterà con gomma media per poi passare alle morbide nei 2 stint successivi. Behrman invece parte con gomma rossa, deciso ad attaccare subito, poi media e infine di nuovo rossa. Vedremo se almeno una delle due potrà funzionare. È bello avervi qui con noi per vivere insieme le grandi emozioni di questo weekend di gara. Tra gli spettatori c'è grande curiosità per la prestazione di Zhou Guanyu. 7° posto sulla griglia, un risultato promettente. Potrebbe ottenere punti preziosi. Ci siamo! È il momento della gara! I piloti sono pronti! Non manca molto! Questo è il Gran Premio del Giappone! Si spengono le luci e via, partiti! La partenza è discreta, ma non incisiva. Entrambi perdono una posizione nelle prime curve. Behrman però si riscatta subito all'esterno del tornantino, riprendendosi la posizione su Sainz. Nello stesso punto, qualche giro dopo, arriva anche l'errore di Perez, che va lungo e rischia pure il contatto con chi lo precede. Ma poi è Sainz a lanciarsi all'attacco. Dopo un paio di giri di studio, rompe l'induce sul rettilineo principale a fianco e supera Behrman alla prima curva. Poco dopo è il turno di Sargent, che ci spinge addirittura nell'erba, spalancando la porta alla asta di Ricciardo. L'australiano aspetta la fine del giro e replica lo stesso copione, infilando Oliver in curva 1. Hülkenberg, per distinguersi, ci sorpassa invece alla 130R. Non che ci vada meglio, anzi, terminato il primo stint,
sprint i problemi non sono finiti. Ai box Giovinazzi incappa in un errore dei meccanici che lo taglia definitivamente fuori dalla gara. Berman invece su gomma nuova riparte all'attacco e sorpassa Lawson nella prima curva, ma proprio nel corpo a corpo successivo con il pilota Alpine arriva il colpo di grazia. Ennesimo contatto tra Lawson ed un altro pilota, anche questo evitabile, che stavolta coinvolge Berman, mentre l'escursione in ghiaia danneggia il nostro fondo. La gara è compromessa. Lawson riceve 5 secondi di penalità, ma è ormai troppo tardi. Il danno è fatto. Davanti, nel frattempo, Alonso vola verso una vittoria in solitaria. È finita! Fernando Alonso conquista la vittoria! È un risultato di cui essere assolutamente orgogliosi. Vittorie del genere non arrivano certo per caso. Noi invece abbiamo chiuso ultimissimi per la seconda volta consecutiva. Vi lascio i commenti post gara e ci sentiamo dopo. Sergio Perez, telecamere su di lui ora. Ha chiuso in P18. Beh, è un piazzamento che non augureresti a nessuno. Ed è l'ennesimo podio per Fernando Alonso, che ormai ci ha abituati a prestazioni eccezionali. È stata una prestazione eccellente che vale la sua seconda vittoria in questa stagione. Il weekend del Giappone si chiude con una bella dimostrazione di sportività. E per oggi è tutto. Si chiude il weekend qui in Giappone. Questa volta prepariamoci a salpare oltreoceano per un nuovo appuntamento texano. Sul podio con lui Piastri e il compagno di squadra, autore di una gara solida con 3 posizioni recuperate. Da segnalare anche il miracolo di Russell, che riesce a portare la Mercedes a punti, un evento che sembra sempre più raro. Con questa vittoria Alonso si prende anche la vetta della classifica piloti. Ora è lui ad avere 5 punti di vantaggio. Verstappen invece torna ad essere più lontano. Nei costruttori rimane tutto invariato in vetta, ma alle spalle dei top team c'è un cambio interessante. La vista che Sharp supera la Aston Martin grazie ai punti raccolti oggi. Tornati a casa ci attende una notizia dolce amara. Il progetto del nuovo sottoscocca è stato completato, ma non possiamo ancora produrlo. La fabbrica resta ancora chiusa dopo l'incendio. A tenerci occupati ci pensa però il voto su un nuovo radicale cambiamento al regolamento. Le percentuali di modifica sono enormi, con valori superiori almeno al 50%. Nella nostra situazione un reset potrebbe essere una manna dal cielo. Dopo un'attenta analisi votiamo per il pacchetto di cambiamenti più drastico, quelli alla nostra destra. Dobbiamo pregare sia l'inizio di un nuovo ciclo. Ma per oggi è tutto, spero che il video vi sia piaciuto e se così fosse allora lasciate like ed iscrivetevi per tanti nuovi contenuti. Noi ci vediamo nel prossimo video per tanti altri weekend di gara. Ciao ragazzi!